Namaskar, benvenuti a tutti a questa seconda lezione del webinar, seconda lezione sulla scienza del Tantra. Oggi parleremo un po' della tradizione, della storia e dell'attualità, cioè come è nato il Tantra, i suoi tempi, come è entrato in India, la sua storia con la realtà che c'era in India a suo tempo. Parleremo poi anche dell'attualità del Tantra oggi, sempre secondo il nostro sistema, e parleremo anche di Shiva. Ci saranno sempre due blocchi di circa 20-25 minuti l'uno, dove il primo blocco parliamo di teoria, e alla fine del primo blocco ci saranno domande e risposte. Sempre se voi avete domande anche durante, scrivete pure il messaggio che magari Dada risponde direttamente in diretta, altrimenti risponde alla fine del blocco. Questo vale anche per il secondo blocco, che invece parleremo di un aspetto più pratico riguardo appunto il primo pensiero, cosa si fa la mattina, l'uso dell'acqua, eccetera. Avete sempre la possibilità di ampliare e diminuire la webcam di Dada con il mouse, e per cui vi lascio direttamente a Dada, perché oggi sarà una puntata molto interessante. Grazie e buon proseguimento. Namaskar, benvenuti a questo webinar. Oggi continuiamo con il corso sul Tantra, ricordando la definizione che ho presentato l'ultima volta, che il processo scientifico di espansione della mente si chiama Tantra, così Tantra è espansione. C'è un altro significato anche che faccio sapere più avanti. Per adesso questa idea che il Tantra è espansione che ci porta alla liberazione. Oggi, come aveva presentato, parliamo un po' della storia, parliamo di Shiva. Vediamo un po'. Prima di tutto vi faccio una domanda. Questa domanda, vediamo qua, c'è lì. La domanda: sapere un po' com'è andata la settimana. Spero che tutto è andato bene. Così la domanda è se hai praticato la meditazione, anche le asana regolarmente questa settimana. Vediamo qui quasi tutti. Ancora pochi minuti, vediamo di completare qui. Ok, perfetto, chiudo. Ok, vediamo qua. Hai praticato la meditazione asana regolarmente tutta la settimana? Sì, meditazione e asana 2 volte tutti i giorni, 20%. Bene. Sì, meditazione e asana almeno una volta al giorno, 40%. Bene. Ho praticato varie volte, però non tutti i giorni, 30%. E ho praticato poche volte, 10%. Ok, va bene comunque. Volevo solo ricordare che questo corso c'è la teoria e c'è la pratica. La teoria aiuta, ma è la pratica che lavora, così è la pratica che porta al risultato. E l'idea del corso è fare un'esperienza, non è solo avere un po' di conoscenza sul Tantra così, però è sperimentare in se stesso cosa è questa pratica di Tantra, perché solo sperimentando voi potete avere l'idea vera. È come per esempio se io vi dico la cioccolata, ok? E inizio a descrivere la cioccolata, il suo colore, sapore, come si presenta, la storia e tutto questo, ma
non vi faccio assaggiare la cioccolata. Non c'è tanto, come si dice, uno non avrà l'esperienza del sapore di cosa è veramente questa cioccolata, giusto? Perciò qui, in questo corso di Tantra, l'idea che io avevo in mente era di con, fare come un'esperienza, che voi potete avere questa opportunità di sentire, di sperimentare l'effetto del Tantra in queste 9 settimane del corso. Bene, chiudiamo qui e passiamo avanti. Questa è la lezione 2, il modulo 1. Iniziamo della civilizzazione indo-ariana. Ok, l'India in quel periodo, io ho visto un po' sull'internet, più o meno dicono che questa, possiamo dire, invasione degli ariani in India o questo arrivo degli ariani in India è stato circa 2000 anni prima di Cristo. Però, e questo siamo nell'anno 2000 più altri 2000, circa 4000 anni fa. Secondo mio maestro nel libro che ha scritto su Shiva, e questo era già iniziato circa 6500, 5 o 7000 anni fa. Così, queste date forse, però questo è un dettaglio che non è tanto importante. Cerchiamo un po' di capire un po' cosa succedeva in quel periodo. Gli ariani erano dei popoli nomadi e penetrarono nell'India della parte del nord-ovest, così hanno arrivato da quella zona lì. Quando loro sono arrivati in India c'era già una popolazione indigena che viveva lì. Molte volte, se noi guardiamo letteratura indù, leggiamo sui Deva e anche sui Asura, gli Asura. I Deva sono, diciamo, i buoni, gli Asura i cattivi, demoni, però veramente questa letteratura è stata scritta più dagli ariani. Così gli ariani loro si consideravano i Deva e quelli del posto, quella popolazione indigena, loro erano gli Asura. Così presentano quelli indigeni come dei demoni perché attaccavano a loro e tutto questo. Però non dicono che erano loro che stavano invadendo e quelli della popolazione locale si stavano cercando di difendersi. No? Così questa idea che possiamo vedere in molta letteratura indù e tutto, dei Deva e dei Asura, veramente non è una connotazione esatta della storia. Comunque, qui in questo senso arrivavano gli ariani e hanno trovato questi Dravidi, che erano gli indigeni. A quel punto lì, gli ariani portavano i Veda. I Veda, se noi guardiamo i Veda, ci sono varie divinità. Se guardiamo un po' l'induismo oggi, l'induismo viene un poco è basato sui Veda. E nei Veda, questi testi sacri, parlano di tante divinità, come si devono adorare queste divinità. E se andiamo in India, possiamo vedere lì tanto di questi tempi pieni di divinità e tutto questo.
I Dravida, che quello della popolazione indigena, loro avevano già una pratica tantrica, una pratica introspettiva e c'è stato quello contrasto e uno ha influenzato l'altro. Così in quello periodo storico gli ariani hanno portato i Veda, rituali ostentati, una vita anche loro di battaglia e conquiste, in quanto gli Dravida loro avevano la pratica del Tantra, una pratica interna, molto profonda, e avevano una vita semplice e una vita tranquilla. Adesso, cosa succede in questa situazione? Molti degli ariani hanno imparato delle pratiche tantriche dei Dravidi, però loro hanno anche mescolato un po' i loro rituali, le loro divinità. Perché è importante capire un po' questa situazione? Perché oggi io vedo molte persone che iniziano a praticare yoga, a praticare meditazione e vogliono approfondire, nel voler approfondire perché di solito quello che si offre nelle palestre, nei centri yoga è più un hatha yoga, basato sulle posture yoga, così la gente ha questa idea che lo yoga sono le posture, però le posture yoga è solo la puntina dell'iceberg. Quando uno inizia a fare le posture, dopo fare tanto posture e tutto, pensa che lo yoga c'è qualcosa in più. Forse va in India, entra in contatto con dei centri in India che sono basati sull'induismo, Vedanta e che praticano yoga. A questo punto la gente inizia a imparare questi rituali dell'induismo, del fuoco, iniziano a vedere queste divinità tipo Ganesh, tante cose, e pensano che quello è l'approfondire dello yoga, ma no, quello è più una parte religiosa dell'induismo e perché è in India e anche si usa il sanscrito, uno inizia a collegare quello con lo yoga, però lo yoga è una pratica interna, una pratica molto profonda, non c'entra niente con tutte queste divinità e tutte queste cose che sono extra, che sono cose dell'induismo. Ok? Bene, in quello periodo storico che gli ariani stavano entrando e c'erano la popolazione locale che resisteva a quello, in quello periodo è nato Shiva. Così c'era già un ambiente di Tantra, però non era sistematico, organizzato, era molto, non molto bene organizzato e anche le pratiche non erano molto profonde. Così Shiva cosa ha fatto? Lui praticamente ha dato un sistema e ha dato una pratica molto organizzata, molto sistematica per raggiungere la realizzazione, la pace interiore, la pace suprema. E non solo lui ha dato una pratica individuale per l'individuo, come lui ha dato un grande contributo alla società. In questo, tra questi contributi ha dato il sistema di matrimonio. In quel periodo c'era la società, però il matrimonio non era un'istituzione stabilita. Così molta gente, c'era un sistema più matriarcale, dove la gente sapeva di solito chi era la madre, però il papà non si sapeva sempre chi era e il papà anche non prendeva
responsabilità per la famiglia, per i figli, tutte queste cose. Così il sistema come istituzione di matrimonio è un contributo di Shiva. E oggi per noi sembra una cosa tan comune che nessuno ha pensato quando è stato iniziato, come è stato istituito questo. Un'altra cosa che è anche un contributo di Shiva, la danza, la musica, le note musicali. Le note musicali sono 7 note nella scala orientale, questo è stato dato da Shiva. Lui ha anche dato l'idea di universalismo, di unità sociale, perché la società in quel periodo era divisa in vari gruppi, vari clan, che erano sempre in lotta tra di loro. Così Shiva ha dato quell'idea di siamo tutti uno, tutti una società umana. Lui anche ha dato la scienza della respirazione, c'è una pratica yoga del pranayama che è basato nella scienza della respirazione che ha dato Shiva. Una idea generale di questa scienza è che le due narici si alternano e qualche volta respiriamo tramite tutte le due narici, però qualche volta più sulla sinistra, qualche volta più sulla destra. E lui ha spiegato che se la respirazione funziona di più sulla sinistra, è un momento più propizio per fare pratiche spirituali, pratiche più mentali. Se la narice destra è quello che funziona di più, è un momento per fare più le pratiche fisiche. Così, basato su questo, su questa scienza della respirazione, gli yogi hanno inventato tante tecniche del pranayama. Molte tecniche di queste arrivano da Shiva, proprio da quello tempo, 7.000 anni fa. Bene, vi faccio una domanda qui in questo momento. Questa domanda è qua, c'è la domanda. Sapevate che Shiva è stato un grande yogi vissuto su questo pianeta moltissimi anni fa? Vediamo un po' cosa... Ok, quasi tutti hanno già votato, manca qualcuno ancora, però forse chiudo. Ok, chiudo. Condividiamo i risultati. Sì, sapevo che era un yogi vissuto realmente, 50% di voi. Pensavo fosse solo una divinità indù, 43%. Pensavo fosse solo una leggenda, 7%. Non ne ho mai sentito parlare, 0%. Così tutti avevate già sentito parlare e molti di voi siete già in contatto con noi dell'Ananda Marga, perciò avete sicuramente sentito questo. E quasi una metà di voi, praticamente la metà di voi pensavate che o era solo una divinità indù o una leggenda. Veramente, se andate in India, non c'è tanta gente che pensa che Shiva è stato un essere umano che ha vissuto su questo pianeta. La maggior parte della gente, forse quasi tutti, dicono che è un dio, solo quello. Non dicono che è una persona che ha vissuto su questo pianeta. E anche non ci sono, penso, letteratura al di là del libro che è stato scritto dal mio maestro, non penso che ci sia letteratura che parli di Shiva come un essere umano, come è vissuto su questo pianeta. Bene, chiudo questo qua, andiamo avanti. La parola Shiva, qual è il significato? Vuol dire il promotore di benessere.
o significa anche coscienza o cognizione nel suo stato supremo. Molta gente usa il termine Sada Shiva. Sada vuol dire sempre, Shiva, benessere, che porta sempre il benessere. È uno il cui suo voto di esistenza è solo quello di promuovere il benessere di tutti gli esseri viventi. Questa era la sua missione. Nella vita lui ha dato il sistema di matrimonio. In quel periodo un individuo aveva più di una moglie. Shiva ha preso 3 mogli. Perché? Perché c'erano 3 razze in quel periodo in conflitto. Una erano gli ariani che stavano arrivando, i dravidi, indigeni, e quelli della razza mongola che anche viveva in India in quel posto. C'era un conflitto tra queste 3 razze, così Shiva, per eliminare questo conflitto, per dare un esempio, si è sposato con una moglie di ogni razza. Un'altra cosa che ha fatto lui ha insegnato la pratica spirituale, non solo al figlio, però anche alla figlia, perché in quel periodo la spiritualità era più, o le pratiche, diciamo, i sacerdoti, tutte queste cose, erano più gli uomini. La donna non aveva lo stesso status che l'uomo. Perciò Shiva è stato anche rivoluzionario in quello, nel dare lo stesso status al figlio e alla figlia, ossia all'uomo e alla donna. Per citare qualche insegnamento di Shiva, il primo, Vartamaneshu Varteta, in sanscrito, in italiano, vivi nel presente. Oggi sembra molto, posso dire, in moda nel campo della spiritualità che la gente parla di vivere nel presente, di essere consapevoli del presente. Questo è un insegnamento che viene da Shiva 7000 anni fa. Il buddismo ha adottato questo e molti scrittori, anche americani, nel campo del management, loro hanno parlato, come c'è quello libro Il potere dell'adesso, o The Power of Now, non lo so esattamente la traduzione che usano in italiano. È anche un libro che ha fatto molto successo, che molta gente segue, con questa idea di vivere oggi nel presente. Questo è un insegnamento molto antico di Shiva. E per noi, come praticanti di Tantra, questo è molto importante, di essere sempre presente, attento al momento di oggi. Se pensiamo un po' alla vita degli esseri umani, molte volte siamo ansiosi, preoccupati per cose che pensiamo che può succedere, che possono accadere, però molte volte non accade mai. Sono cose che sono rimaste solo nella nostra immaginazione. Se noi viviamo nel presente, evitiamo tutte queste ansietà. E dopo molte volte stiamo proiettando troppo in avanti, pensando agli ostacoli che devono venire dopo, ma dobbiamo sempre avere in mente che con il tempo che passa aumentiamo la nostra capacità, così l'ostacolo che viene dopo, quando arriva, abbiamo già la capacità di superare. E come dicevo, nel Tantra l'ostacolo è molto importante. L'ostacolo è quello che ci fa crescere, che ci fa sviluppare. Così se noi troviamo degli ostacoli nella nostra vita, bisogna avere in mente che sono positivi. Un ostacolo non è negativo. Vi do un esempio molto semplice per capire questo.
Guardiamo il nostro corpo fisico. Se io voglio sviluppare, per esempio, il muscolo dei bracci, non voglio sviluppare, posso fare degli esercizi, ok? Però se io faccio solo gli esercizi muovendo le braccia, l'esercizio ha un certo effetto. Però se io prendo un peso e inizio a alzare il peso, quello esercizio viene ad avere un risultato più grande. Il peso cos'è? È un ostacolo. Così io devo mettere un ostacolo per avere un risultato migliore. Nella stessa situazione ci devono essere degli ostacoli che affrontiamo nella nostra vita perché possiamo sviluppare la nostra capacità mentale, il nostro potenziale. C'è bisogno di questi ostacoli. Se non ci sono difficoltà nella vita, vuol dire che non c'è tanto progresso, che c'è poco movimento. Ok? Così vivendo nel presente, l'ostacolo che c'è davanti, affrontiamo quello lì, dopo viene un altro, affrontiamo quell'altro e dopo affrontiamo quell'altro. Così uno alla volta. Se noi pensiamo in partenza tutti e tre insieme, possiamo pensare, ah, non ce la faccio. Però se facciamo uno alla volta, si riesce. Questa è l'idea, vive nel presente. Il secondo insegnamento, ci sono tanti, io ho scelto questi tre. Il secondo, le persone legate dal karma vengono liberate dall'autoconoscenza. Cosa vuol dire questo? Io nella mia vita ho fatto molte azioni. Ogni azione ha un effetto mentale, vuol dire cambia la mente. La mente tende ad essere in un stato di equilibrio. Quando faccio un'azione è come c'è un cambio. Adesso la mente vuole tornare allo stato originale, c'è una reazione, così sempre c'è l'azione e la reazione. Ma la reazione non viene subito, possono passare anni prima che vengano queste azioni. Possono passare vite, perciò quando la reazione viene, molte volte mi sono già dimenticato dell'azione, così non capisco perché succede quello, però è il karma accumulato. Come liberarmi di questo, di questa azione-reazione, azione-reazione? Uno, quando io faccio meditazione, creo nella mia mente una idea, la idea che tutto è spirituale, tutto è coscienza cosmica. Creando quella idea nella mente, la mia mente che si era deformata dovuto al karma, quando io prendo la ideazione cosmica nella mia mente, sto cambiando la forma della mente. In questo cambio, molte di quelle reazioni devono venire fuori, così sto accelerando un poco la velocità che queste reazioni vengono fuori. Allo stesso tempo, quando io faccio un'azione con la idea cosmica, non arriva una reazione. Quando faccio un'azione, sto pensando che tutto è coscienza cosmica, io sono coscienza cosmica, tutto è coscienza cosmica. In quel momento io non prendo la reazione. Così è questa l'idea di avere la ideazione cosmica. Bene, quello è avendo la ideazione cosmica arriva la autoconoscenza. Chi siamo noi? Noi non siamo questo essere limitato, questa coscienza individuale piccola. Noi siamo
quello essere infinito. Noi siamo quella coscienza cosmica. Se riusciamo a avere questa idea, possiamo capire chi veramente siamo. E questo ci libera di tutte queste azioni e reazioni. In poche parole, questo è l'insegnamento di Shiva. Le persone legate dal karma vengono liberate dall'autoconoscenza. Dopo, il numero 3, se nella mente della moglie c'è il desiderio sincero per il benessere di suo marito, la famiglia sarà felice. Come avevo presentato all'inizio, Shiva anche si è preoccupato molto con la società umana, perché la società umana in quel periodo era molto divisa, non aveva un buon sistema, le famiglie non andavano bene, era tutto un problema. Così con l'istituzione della famiglia lui ha dato anche i consigli di come la famiglia può essere equilibrata, come mantenere la famiglia, e questo era uno dei suoi insegnamenti. Come ultima parte di questa presentazione iniziale del modulo 1 di oggi, nell'attualità, come avete visto, questi insegnamenti che ho detto di Shiva sono arrivati fino a oggi, però molti degli insegnamenti sono stati persi. Perché? Perché mancava l'escritura, non sapevano scrivere. I Veda, per esempio, uno dei significati dei Veda lo chiamano di Shruti, qualcosa da sentire, che si ascolta. Così non era scritto, era solo da ascoltare. Così la gente memorizzava e passava da una generazione all'altra. Il Tantra, anche così, il maestro passa a un discepolo. La pratica del Tantra è insegnata da maestro-discepolo direttamente. Così, quando il maestro passa la pratica al discepolo, e questo discepolo dopo passa all'altro e passa all'altro, e così va di generazione in generazione. Però in questa situazione molto è stato perso. Particolarmente la pratica profonda della meditazione tantrica è stata persa quasi completamente. C'è la parte del tantra, questo vedremo anche più avanti, c'è il tantra quello veramente spirituale, di sviluppo spirituale, c'è un tantra anche per sviluppare dei poteri occulti, queste cose. Quella parte dei poteri occulti, tutto, è arrivata fino a oggi, trasmessa da maestro e discepoli. Però questo tantra profondo della meditazione, profonda della spiritualità, dell'autorealizzazione, si è perso un po' nella storia, da quando è partita da 7.000 anni fa da Shiva e fino adesso non si è spezzato questa via, no? E qui entra la figura del mio maestro Sri Sri Anandamurti. Lui praticamente ravviva questa pratica di Shiva, però la adegua all'epoca attuale. Nell'epoca attuale, come la vita è molto veloce, abbiamo tante attività, così bisogna una pratica spirituale allo stesso tempo molto forte e che si può inserire nella giornata di ogni giorno. E questa è il tantra che vi sto passando in questo corso, questa idea di avere una pratica che potete fare tutti i giorni, giorno dopo giorno, per sperimentare cosa è veramente la spiritualità e qual è l'effetto del Tantra. Bene, con questa diapositiva qua finisco
la prima parte della presentazione, si è passata già una mezz'oretta. Volevo vedere se avete delle domande. Sembra che nessuno ha iscritto nessuna domanda qua. Nessuno al momento, guarda. Ok, va bene. Così io passo alla parte pratica. Comunque potete ancora fare delle domande, eh? Alla fine c'è tempo per le domande anche. Così se avete qualche domanda già della prima parte, la già potete scrivere. Che passo alla parte di pratica, perché anche qui sarebbe il modulo 2 di oggi. Ho delle pratiche che voglio insegnare oggi di modo che potete fare già da questa settimana. Mi piace sempre dire che le pratiche vanno inserite nella giornata, questo è molto importante per avere l'effetto giusto, inserire la pratica nelle 24 ore e vanno fatte 24/7, così tutti i giorni. È importante questo. Per sperimentare è importante. Mi piace sempre fare questo paragone con l'alimentazione. Noi mangiamo tutti i giorni. Non è che uno dice, ah, io durante la settimana ho tanto da fare, ho lavoro, scuola, devo i figli, marito, moglie, tutte queste cose, non trovo tempo, perciò durante la settimana io non posso mangiare. Mangio solo fine settimana perché ho più tempo, sono più tranquillo. Cosa succederà? Uno sarà malnutrito e forse non sopravvive neanche fisicamente. Adesso stiamo parlando del spiritualmente. Spiritualmente, se noi facciamo così, che pratichiamo solo nei giorni che abbiamo tempo e negli altri giorni non pratichiamo, saremo malnutriti spiritualmente. Non si svilupperà tanto, perciò è importante in queste 24 ore trova i momenti per meditare. Uno li deve proprio fare l'esforzo di riservare quei momenti. Sono i momenti più importanti, i momenti in cui entriamo in contatto con noi stessi e con il divino dentro di noi, con quella entità cosmica. È molto importante. Sono degli appuntamenti che non possiamo mancare. Ok. Tutto inizia subito dopo il risveglio. Nel momento in cui ci svegliamo, inizia la pratica. E qual è la pratica qua? Il primo pensiero che arriva nella mente in quel momento, il primo pensiero che noi portiamo alla nostra mente in quel momento, deve essere un pensiero positivo. Qualcosa di positivo. Però qui stiamo parlando di Tantra. Tantra è una pratica spirituale. Non basta un pensiero positivo, bisogna un pensiero spirituale. Un pensiero spirituale cosa può essere? Il mantra, forse nel momento in cui vi svegliate subito iniziate con il mantra, a ripetere il mantra, cercare di meditare in quel momento. Ma molte volte pensiero spirituale è qualcosa di molto astratto. Una tecnica che gli yogi usano è qualche volta pensare a qualcuno spirituale. Per esempio, se io sono in un certo posto, arriva una persona che sta molto arrabbiata, mi arrivano le sue vibrazioni, la vibrazione della rabbia. Se arriva una persona molto tranquilla, mi arrivano quelle vibrazioni tranquille. Se arriva una persona molto spirituale, mi arrivano quelle vibrazioni di spiritualità. Così una persona spirituale, solo la sua immagine trasmette spiritualità. Così gli yogi hanno inventato questa tecnica che nel momento che uno si sveglia
di pensare a una persona molto spirituale. E una persona molto spirituale di solito è un maestro spirituale, così il maestro trasmette solo per la sua immagine, la sua presenza, trasmette la forza spirituale. Qualcuno chiede se il mio maestro è ancora vivo. No, Sri Shanandamurti non c'è più su questo pianeta dal 1990. Però, comunque, il maestro, anche se non è in corpo fisico, rimane, perché il corpo fisico di un maestro spirituale è solo un mezzo per trasmettere la spiritualità. E il maestro spirituale usa anche altri metodi. Come funziona, diciamo, l'essere umano? La nostra mente ha vari livelli. Il livello più esterno è il livello conscio. Nel livello conscio noi usiamo i sensi per entrare in contatto con altre entità, idee. Usa vedere, ascoltare, toccare. Questo tutto succede a livello conscio. A livello subconscio abbiamo il pensiero profondo, l'intelletto, sogni. No? Così dopo ci sono altri livelli, questo sarà soggetto di un'altra presentazione, ma l'idea qui è che quando un maestro spirituale sta utilizzando un corpo fisico, quello maestro entra in contatto con il discepolo o con gli altri esseri umani a livello conscio. Vuol dire uno può ascoltare, può vedere, può toccare, sentire, tutto quello. Se il maestro non è in corpo fisico, non possiamo entrare in contatto con il maestro tramite la mente, la parte conscia della mente. Dobbiamo usare le parti più profonde della mente. Però andiamo più dentro, anche lì entriamo in contatto con il maestro. Sicuramente è più facile quando il maestro è fisicamente presente, perché è più facile di entrare in contatto diretto. Quando il maestro non è presente fisicamente, bisogna molto più sforzo per entrare in contatto con il maestro, però il maestro c'è sempre. Bene, ritornando a questa idea del primo pensiero, questo lo potete passare a tutte le persone che conoscete. Il primo pensiero, quando uno si sveglia, deve essere qualcosa di positivo. Se uno è spiritualista, deve essere qualcosa di spirituale. Ho detto che potete usare un mantra o potete usare l'immagine di qualcuno spirituale. In questo senso, può essere l'immagine di un maestro spirituale. Del proprio maestro spirituale è il meglio. C'è anche un mantra per creare questa idea. E questo mantra in sanscrito è un mantra che si può anche memorizzare. Per adesso molti di voi state entrando in contatto con la lingua sanscrita per la prima volta o avete poco contatto. Più andiamo avanti o più andate avanti negli studi del Tantra, si vedrà che il sanscrito ha una certa importanza e voi potete anche diventare più familiarizzati con la lingua, sarà più facile di memorizzare questi mantra e di capire il significato di questi mantra. Non bisogna essere un esperto, ci sono certe minimo necessario che uno impara e dopo non è che bisogna diventare un esperto. Comunque parliamo anche un po' dell'importanza del sanscrito durante questo corso. Questa tecnica, il maestro spirituale noi chiamiamo di guru. Guru vuol dire uno che rimuove la ignoranza, il maestro, rimuove l'oscurità, porta la luce.
Questo è Guru. Sakash, Guru Sakash. Sakash vuol dire essere vicino, essere sotto la guida. Così quando noi pensiamo al maestro, è come se stiamo ricevendo una guida. Questa è l'idea di questo Guru Sakash, essere vicino, essere sotto la guida del maestro. E il mantra come è? Prata Shirasi Shuklebje Dui Netram Dui Bhujam Gurum Varabhaya Kritahastam Smaretam Nama Purvakam. Questo punto qua, come volevo correggere un po' queste diapositive qua, che io l'ho prese da un'altra presentazione. Ci sono dei piccoli errori qui. Penso che... vediamo. Ok. C'era un errore qui e un altro qui. Adesso sta meglio. Insomma, prata vuol dire presto la mattina. Sarebbe il primo pensiero, presto la mattina. E dopo Shirasi. Shirasi vuol dire la testa, ok? E qui sarebbe che presto la mattina io devo concentrare nel chakra che è nella testa. Questo chakra è un po' sotto la sommità del capo, così mi concentro lì. Dopo Shuklebije. Shuklebije è un lotto, un fiore di lotto di colore bianco, così io immagino un fiore di lotto di colore bianco. Seduto su questo, come questa figura qua, c'è una figura di un fiore di lotto. Seduto su questo fiore di lotto c'è il maestro, e il maestro è in questa posizione, con Dui Netram vuol dire con i due occhi mi sta guardando. Dui Bhujam, le due mani del maestro sono in questa posizione di Varabhaya. Varabhaya è questa posizione con la mano destra, come nella figura, la mano destra in su, la mano sinistra appoggiata sulla coscia, è la posizione di Varabhaya. Così il maestro è in quella posizione. Molte volte, se andate nei templi buddisti, anche induisti, vedete molte delle divinità sono in questa posizione, stanno dando una benedizione. Varabhaya vuol dire non avere paura, è la mano destra, sta dicendo non avere paura, e la mano sinistra sta dicendo andate avanti. Scusa. Bene. Varabhaya Kritahastam Smaretam Nama Purvakam. In quel momento ricordare il nome del maestro o il mantra che avete imparato dal maestro, un mantra che usate per la meditazione. Okay? E questa è la pratica del Guru Sakash, la pratica del mattino. Penso che ho spiegato tutto di queste pratiche. Quelli di voi che avete un po' di difficoltà con questa, almeno l'idea di svegliare la mattina e il vostro mantra che ho insegnato l'ultima volta, Baba Nam Kevalam, pensando che siete lì seduti e tutto è coscienza infinita, cosmica, pace, tranquillità. Quelli che vogliono andare un po' di più avanti, avete un maestro spirituale, cercate di ricordare il maestro nella figura, in quella posizione, e anche memorizzare questo mantra, che lo potete ripetere. Il mantra dà l'idea,
qual è la idea? Quella presto la mattina, concentrando nel chakra superiore, immaginare il lotto bianco, i due occhi del maestro che ti guardano, le due mani che danno una benedizione e come il maestro vi guarda, voi potete dirigere la parola al maestro chiamando il suo nome o anche usando il mantra. Bene. Qualche domanda sulla pratica? Se iniziate a praticare e avete dei dubbi, mi potete contattare via email. Quello era il primo pensiero. Un'altra pratica che volevo introdurre, chiamo io di primo pensiero, chiamo io anche di primo movimento. Primo movimento cosa sarebbe? La mente la facciamo partire con pensiero positivo, pensiero spirituale. Il corpo con un movimento che stimola tutti i sistemi circolatori, digerenti, respiratorio, eccetera. Come è questo esercizio? È un esercizio. Questo esercizio lo facciamo quando siamo ancora a letto, ci mettiamo distesi, di spalla. Dopo dobbiamo portare le due gambe verso il petto, abbracciando le gambe, e dopo stendiamo di nuovo, abbracciamo di nuovo, stendiamo, facciamo 3-4 movimenti abbastanza veloci. Quello stimola tutto il nostro corpo, tutto il sistema digestivo, respiratorio. Dopo fare questo movimento così 3-4 volte, ci sediamo sul letto e beviamo un bicchiere d'acqua. Meglio che lasciamo il bicchiere lì la sera prima, l'acqua è a temperatura ambiente, lo beviamo, non lo beviamo così normalmente, beviamo così inclinando molto la testa, è come se lasciamo l'acqua cadere direttamente dentro. È un modo come vediamo molta gente bere acqua in India, perché non toccano neppure il bicchiere, no? Fanno l'acqua cadere dentro e allo stesso tempo uno ingerisce l'acqua. Quello crea un grande movimento in tutto il sistema e aiuta a stimolare, pulire l'apparato digerente. Dopo che abbiamo bevuto l'acqua, ci alziamo e camminiamo un pochino lì nella stanza. Possiamo aprire un po' le finestre per entrare un po' d'acqua, di aria fresca, e anche scoprire la regione dell'ombelico. Questa è la regione che controlla il calore del corpo. Lasciamo un po' l'aria fresca toccare quella regione e stimola quello chakra, che è il chakra che controlla il calore e tante funzioni del corpo. Questo è un mudra. E è un esercizio molto buono da fare la mattina. Ok? Bene, così primo pensiero, primo movimento. Dopo volevo parlare un po' di acqua, usare l'acqua. L'acqua ha un effetto molto buono sul corpo, non solo per la pulizia, ma anche un effetto positivo quando entra in contatto con la pelle. Una cosa è lavarsi con acqua dopo aver usato la toilette per fare i nostri bisogni liquidi, solidi. Usiamo acqua per, numero 1, pulire, numero 2, rinfrescare, perché il calore che si crea non è positivo se noi lasciamo così.
Così è meglio, con un poco di aria fresca, versiamo per pulire e per rinfrescare. Questo è molto importante perché gli organi sono relazionati ai chakra più bassi. Meno stimolo ai chakra più bassi, più l'energia può salire ai chakra più elevati. Così è una pratica molto importante. È così tanto importante che mio maestro diceva che noi dovevamo portare una bottiglietta d'acqua perché se andavamo in qualche toilette dove non c'era acqua, noi avevamo la nostra propria acqua da usare al 100% tutte le volte, no? Nemmeno una volta non avere l'acqua. E questo è un punto molto importante. Un altro modo di uso dell'acqua è il bagno o la doccia, che c'è un sistema anche che parlerò la prossima volta. Un altro sistema è il mezzo bagno, che lo presento adesso, e un'altra cosa, dobbiamo bere acqua a sufficienza. Cosa sarebbe? 3 a 4 litri al giorno. Quanto è? 1 litro praticamente sono 4 bicchieri. 3 litri saranno 12 a 16 bicchieri ogni giorno. Acqua pulisce, purifica e il cervello anche usa molta acqua. Quando meditiamo abbiamo bisogno di più acqua, così è molto importante l'acqua. Come ultima tecnica oggi parlerò del mezzo bagno. Mezzo bagno cosa sarebbe? Se vedete nella figura, le parti del corpo che noi usiamo di più sono gli organi motori, tipo le mani, per questo sono un po' ingrandite le mani e i piedi, dopo la lingua, gli occhi, orecchie, naso, sono gli organi dei sensi e gli organi motori sono le parti del corpo che usiamo di più. Se si riscaldano molto, l'energia non fluisce bene, così ci sentiamo stanchi e tutto. Se noi facciamo questo mezzo bagno, che è un metodo per rinfrescare e anche pulire, che possiamo fare prima di mangiare, prima di dormire, prima di meditare, e ogni volta che ci sentiamo un po' stanchi lo possiamo fare per riprendere l'energia. Come si fa? Bagnarsi prima l'area genitale, poi i piedi fino alle ginocchia, dopo le mani fino al gomito, dopo gli occhi, tutto il viso, le orecchie, collo, anche un lavaggio del naso, praticamente coprire tutti gli organi dei sensi e anche gli organi motori. Questo mezzo bagno c'è un effetto molto profondo. Anche prima di dormire è buono. Se uno ha problemi a dormire, forse facendo un mezzo bagno può risolvere questo. Io conosco delle persone che avevano problemi di dormire, hanno fatto mezzo bagno, sono riuscite a dormire. Così ha un effetto molto profondo. Cosa fa? Abbassa un po' il calore corporeo che è generato con i movimenti. Quando facciamo i movimenti il corpo si riscalda, mezzo bagno abbassa questo calore. Se il corpo è riscaldato, il cuore batte di più, il ritmo respiratorio è più veloce, così facendo mezzo bagno si abbassa il ritmo del cuore, si abbassa il ritmo della respirazione. Se la respirazione è troppo veloce, non riusciamo a concentrare bene. Se la respirazione è lenta, ci concentriamo meglio. Perciò può aumentare la nostra capacità di concentrazione, percezione, meditazione. Bene. Come riassunto di oggi, ho visto che ci sono qui un po' di domande, fra un po' vediamo. Abbiamo parlato del periodo storico, dell'invasione degli ariani, il contrasto con la cultura locale e quella mescla
tra la pratica interna locale e la pratica degli ariani. Abbiamo visto che Shiva era nato in quel periodo, i suoi contributi, ho parlato del primo pensiero, primo movimento, uso dell'acqua e mezzo bagno. Come pratiche quotidiane, voi avete già la meditazione dell'ultima volta, avete le asana, almeno fare le 3 asana di base ogni giorno, è meglio fare 2 volte, così meditazione e asana. Il primo pensiero non ci vuole tanto, da 1 a 5 minuti o massimo 10 minuti la mattina è fatta, prima cosa la mattina, primo movimento anche, potete fare subito lì dopo avete finito il primo pensiero. Mezzo bagno lo potete fare varie volte al giorno e ricordate l'uso dell'acqua dopo i bisogni, sia solido sia liquido. Queste sono pratiche da inserire nella vostra giornata. Dada, Adesso sì, 2 domande. sì. La prima è di Giulia, dice: riguardo al karma volevo chiedere se è possibile subire il karma di altre persone, come ad esempio di altre persone della famiglia. Faccio questa domanda perché attualmente c'è molta divulgazione della pratica delle costellazioni familiari ed è quello che nel concetto esprimono. Poi dicono di risolvere questi conflitti guarendo il karma familiare attraverso rappresentazioni delle relazioni familiari. Non so di più, ma mi dà molta inquietudine questa visione estremamente fatalista dove sembra non esistere il libero arbitrio. Interessava sapere se anche nella scienza indovedica si contempla qualcosa di simile legato al karma, alla famiglia, pure di chi ci ha Ok. preceduto ed ora non ha più un corpo fisico. Grazie. Sì, io ho visto che queste pratiche di costellazione familiare sono molto popolari oggigiorni. Comunque, nel nostro sistema tantrico, il sistema tantrico, diciamo, karma, ogni persona deve esaurire il proprio karma. Però, cosa succede? Ci saranno situazioni dove la gente entra in contatto una con l'altra perché, per esempio, diciamo che mio karma sarebbe che mio papà deve morire quando io ho 6 anni di età, ok? Allo stesso tempo deve avere quel papà che avrà il karma di morire quando ha un figlio con 6 anni, capisce? Così le due cose devono entrare d'accordo perché quello karma si esaurisce. Così il mio karma non può esaurire individualmente senza avere relazione con l'altro. Forse loro pensano che come queste persone sono nate in queste famiglie per un motivo di esaurire il karma, perché così è la natura. Noi siamo nati in una famiglia per esaurire il karma in quell'ambiente che è l'ambiente più adatto, ok? Però allo stesso tempo veramente io devo esaurire il mio proprio karma, io non posso prendere il karma di un altro e esaurire. Sicuramente ci sono delle persone che sono un po' più sviluppate che possono avere quella capacità di esaurire il karma di un'altra persona, però non è una pratica buona da fare perché uno nell'esaurire il proprio karma anche impara e quello imparare è importante per il suo sviluppo spirituale. Così, la visione fatalista, noi non abbiamo questa visione fatalista. Perché? Perché io oggi ho la capacità di fare un'azione. Nel fare l'azione io sto cambiando il karma, così ho una certa libertà. Comunque devo esaurire il karma, però ho una certa libertà anche. Se noi iniziamo a pensare che è tutto già predeterminato, non c'entra niente, diventeremo troppo, come si dice,
senza iniziativa, senza azione, e non è quella idea, quella non è l'atteggiamento giusto. Qual è l'atteggiamento giusto? Sto facendo la meditazione. Cosa sta facendo la meditazione? Accelerando il karma. Allo stesso tempo, la mia capacità di affrontare queste situazioni karmiche aumenta perché ho più forza mentale, più concentrazione. Dopo devo anche avere la ideazione cosmica per non accumulare più reazione, così non stare alimentando il mio karma. Questa è l'idea. Nella pratica del Tantra facciamo un paragone. Ho tutte questo karma da esaurire. Possiamo pensare che è come se io ho un vestito, questo vestito ha tante macchie, così io devo pulire. Se sto a pulire ogni di queste macchie, ci vuole tanto tempo. Però se io metto nella lavatrice, si pulisce tutto, quando io prendo tutte le macchie sono andate via. Questa è la pratica del Tantra. Nel concentrare nella meditazione, nell'azione guidata della coscienza, è come se sto facendo questo lavoro di lavatrice, tutto il karma si sta andando via e io non sto prendendo karma nuovo. Bene, ok. No, ci sono altre due domande per concludere. Uno di Marco che dice: si può cambiare l'ordine con cui si bagnano le parti del corpo nel mezzo bagno? E mentre Simone dice: quante ore di sonno sono necessarie per un giusto riposo? Ok, io direi che si può cambiare, è sempre buono iniziare dalla parte dell'ombelico e la zona dei genitali, perché quella è la zona dove controlla tutto il calore del corpo, ok? Iniziamo di lì e dopo, ok, se si fa prima le braccia e dopo le gambe non fa tante differenze, ok? Così comunque se uno può fare seguire una sequenza, vede se va bene, sente bene, continua a fare così. Quella che ho presentato è una buona sequenza, uno può seguire quella. Dopo, riguardo quante ore di sonno, un po' dipende dell'età della persona, dipende dalla costituzione fisica, dipende dal tipo di lavoro che fa, se è più fisico o più mentale. Però direi che un minimo di 5 ore e direi che 5, 6, ma 6 ore e mezza, 7 un massimo. Penso che per un adulto più di 6 ore e mezza, 7 mi sembra già che non è tanto necessario. Se noi facciamo una meditazione, più tempo di meditazione, quello tempo di meditazione aiuta anche a ridurre un po' le ore di sonno. Il meglio sarebbe fare un esperimento. Se oggi io sto dormendo 8 ore, posso pensare, ok, se 8 ore è troppo, diminuisco un po', passo a 7 e mezza. Se il mio corpo si è aggiustato bene, posso passare a 7. Se io penso, oh, comunque 7, posso passare a 6 e mezzo. Così uno può fare un'esperienza su di se stesso. Però io direi tra 5 e 6 e mezza sarebbero sufficienti. Altre domande? No, Dada, non ce ne sono. Ok, perfetto. Così abbiamo finito per oggi. Scusa, abbiamo passato un po' 10 minuti in più. Molte grazie per la partecipazione e alla prossima. Cercate di praticare regolarmente. Namaskar. Grazie, Namaskar a tutti, buona settimana, ci sentiamo mercoledì prossimo. Buone pratiche, Namaskar.